Party event, è la tua festa, la vivi, ti diverti e la rivedi come un film E' una casa un po' piccola, sembra fatta per te E' diventata la nostra, da quando è appiccicato Tutti i momenti che hai passato con me Sopra il frigorifo, c'è la mia faccia Ma che è sta cosa avete qua? Oddio, Bobbillo Antano Aspetta, aspetta, ci devo pensare Gli altri cosa hanno detto? Ma aiuti Ho dovuto sopportare la suoneria Jojo Stella che brilla le due di notte La sua ossessione, io, mi rompe le palle dalla mattina alla sera E mi fa ridere che sono da tutte le parti Girando gli angoli di questo mondo non posso trovarmi in un luogo migliore Se non tra le tue braccia, in mezzo a tutte le luci Nooo, allora Giovanni, Giovanni è il suo fidanzato Lei sui contatti l'ha salvato Jojo con la Stella E siccome Siri parla quando squira il telefono Fa Jojo Stella che brilla Jojo Stella che brilla Un difetto? Stai con Mimmi Lascialo E non l'ho detto a nessuno che ho perso la testa Sono un pazzo di te Volano farfalle, non sto più nella pelle Ho perso le emozioni, me le ritrovi tu Da questa notte, no, no, non voglio stare male Dammi due ali per volare Sei una boccata di aria Io, io Il difetto che ha? Mia figlia Ma è me che ne lo diciamo Cerca di essere un po' meno dispettosa Quindi c'è anni che ci conosciamo dall'asilo Siamo alle superiori e ancora riesco a liberarmi di te È una maniaca del controllo È picciosa, molto picciosa Sempre che mette a posto tutto Non si sa di rimettere a posto camera mia ogni volta Il mio zaino e il mio stuccio e tutto quando quello che trovi Ogni volta che veniamo a casa mia smettila a pulirla Ma non sei ma grassabile Ma perché no? Massacrabile Volano farfalle, non sto più nella pelle Ho perso le emozioni, me le ritrovi tu Da questa notte No, no, non voglio stare male Dammi due ali per volare Sei una boccata di aria Ti auguri a voi, gli altri canadetti Ti odio tanto, salmi per favore per il resto della nostra vita Se ieri ci siamo ancora viva è solamente grazie a te No, però poverina Lì sono un sacco di intercalari Allora, a parte, per cui tanto Allora, dunque Sì, è vero Infatti Perché La poverina E basta rubarmi la mamma Che è ma più te che me E mi odia e mi dice male perché non sono come te Aspetta Guarda, adesso la dobbiamo Per qualunque consiglio Non mi fa impazzire No ma Non mi fa impazzire però Cosa ti piace? Quando Quando fai qualcosa E lei fa No, no Ti guarda così E mi fa ma sta cesso Un volano farfalle Non sto più nella pelle Ho perso le emozioni Me le ritrovi tu Da questa notte No, no, no Non voglio stare male Dammi due ali per volare Sì, è una bocca già già Yeah, yeah Oh, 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 oh Sì, è una bocca già già Yeah, yeah Alessia, capirà? auguri come a mia figlia quando ti voglio bene non te lo so descrivere sei sempre nel mio cuore auguri tanti auguri Alessia e finito compiando auguri spero che questo possa essere un giorno che ricorderai molto a lungo e ti amo sei principessosissima brava Alessia ma tutto bene ma non c'è un'ania ma io sono di Lendella la convinzione ti sale l'adrenalina ti assale vuoi cominciare a giocare insieme a noi se vuoi proprio lasciarti andare non fraccare la tua vita e volare non dividi l'emozione nel mare ma se vieni cominciamo a ballare party event la tua festa la vivi, ti diverti la rivedi come un film party event la tua festa la vivi, ti diverti e la rivedi come un film ma